In Sicilia il dissesto idrogeologico coinvolge persone, edifici, beni culturali e attività imprenditoriali. Nell'isola ci sono circa 320.000 residenti che vivono in aree a rischio frane, un dato che si distribuisce per quasi 2.000 km² di territorio, 7% del totale della superficie regionale. Lo rivela il rapporto 2021 Dissesto idrogeologico in Italia, presentato nei giorni scorsi dall'Istituto Superiore per la Protezione e la Ricerca Ambientale, che fornisce il quadro di riferimento nazionale in ordine alla pericolosità associata a frane, alluvioni e all'erosione costiera dell'intero territorio italiano. La graduatoria provinciale, insomma, valutando una stima della popolazione potenzialmente presente nelle aree a rischio, vede in cima Palermo con poco più di 36.000 persone coinvolte, poi Messina con circa 17.000, ma anche la provincia di Caltanissetta risulta tra le più vulnerabili. Numeri che posizionano l'isola tra le regioni più fragili a livello nazionale, considerando che proprio per le aree a livello di pericolosità più elevata il numero di isolani è valutato tra i più alti d'Italia. Ma non ci sono solo persone e territorio nel mirino dell'emergenza idrogeologica. A rischio frane e alluvioni, infatti, si registrano anche case, attività produttive e beni culturali. In Sicilia, secondo i dati dell'ISPRA, ci sono 102.000 edifici, pari a circa il 5,9% del totale, e 22.472 imprese che risultano nelle aree a rischio. Tra queste ci sono anche circa 1 migliaio di beni culturali. Da considerare inoltre anche la presenza di circa 120.000 edifici che si trovano in aree a rischio idrogeologico, ma anche l'erosione costiera rappresenta un altro gravissimo problema idrogeologico, ormai da anni al centro di un costante monitoraggio di enti ambientali preposti al controllo e di associazioni ambientaliste. Calabria, Sicilia, Sardegna e Puglia sono le regioni con maggior numero di chilometri di costa in arretramento. In Sicilia in particolare il dato relativo alla costa in erosione è pari a 139 km. Si tratta del secondo dato più elevato d'Italia dopo la Calabria.